e dai eh chiamala qui che dio che sono eh che ti avevo detto dove era so tutto so tutto io sono il miglior killer di Dead by Daylight capirai questo giochino stupido gioco contro lo cheater su Fortnite e non sapendo giocare Fortnite perché io posso dire tranquillamente io Fortnite non lo so giocare non sono cheater